Questa è quella di prima? Sì Eravamo andati bene Eravamo io e le mie personalità Ma non c'è la gambe di legno C'è un piedino Ah no adesso c'è ok Qui secondo me Se riesci a star sopra Ti scrivi un sacco di strada Ce l'abbiamo fatta E la perdiamo tutta qua Perché non so giocare Tutto il vantaggio che avevo guadagnato Ho perso Dai No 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 Quasi scivola di brutto Ma ce l'abbiamo fatta Siamo arrivati credo 21esimi su 42 Sono super carini i costumi Guarda il tucano era lì È lì a sinistra Ah è dietro la chat cavolo Il più a sinistra e in basso Fichissimo Anche l'ananas In alta destra Godzilla No il dinosauro Noi abbiamo il nostro stile Unicorno gamba di legno Grazie a coloro che si stanno iscrivendo Se non siete iscritti iscrivetevi Non abbonate mi intendo iscrivetevi Così vi arrivano le notifiche se vado in live Che non ve la perde e non vi perdete le dirette No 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 Pesissimo Pesissimo È una roba super di gruppo E vabbè Si ma che si fa Sei cari sei spacciato Io semplicemente sono saltato sopra E qui Come dovrei fare Abbiamo recuperato un bel po' eh Santo cielo Su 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 resisti È veramente hardcore Vorrei vedere di bruci Cioè pagherei oro No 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 la frustrazione Dicevo pagherei oro oro per vedere Sabaku giocare a questo gioco Oro Noi siamo bloccati qua forever and ever E invece No, ho sbagliato Ce l'abbiamo fatta Decimi Decimi su 31 Musica di sottofondo di sto gioco è bellissima Super gasosa, super da videogioco giapponese Non sono mai arrivato così avanti Sono già Contento e emozionato No, le uova Questo chiamo sicuro No, non mi piace questo livello Non so che è un sicuro Quelle gialle secondo me valgono di più Che squadra sono? Sono triste Perché non dipende da me qua È una roba di squadra Bello Ti placco io ora e gli altri ragazzi Ti ritengo lontani Vai giallo, vai Vai, mettila dentro Grande La stiamo dominando No Mio bastardo Prendila No Grazie Leonik Scusami, è un momento concitatissimo Ma prendi Lascia stare sto uovo di merda Porca Ma lascialo Sì Mio Avete mai giocato alla playa Un gioco che si chiama Fat Princess Era bellissimo E io ed ero Fortissimo Mia Detto Mia Porca Lascia sto uovo giallo Quanto vale? Vai Portalo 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 Non prenderlo te Lupo blu di merda Portalo Sì Sì È nostro Lascialo qua Lascia le uova qua Servirebbe qualcuno Dedicato Alla difesa Che rimane dentro A impedire che la gente Prenda le uova 26 secondi Stiamo dominando La squadra gialla Sta succando di brutto God come un riccio È tutta nostra ragazzi È tutta nostra Ce l'abbiamo fatta A meno che Non abbiano un colpo di reni Pazzesco È nostra Guarda Li stiamo sbottando tutto Alla fine viene eliminata Solo una squadra Quindi basta accanirsi Su i più deboli Questa sera Grandi insegnamenti di vita Live con Nels Prego Cheers Prima volta che vado così avanti Prima volta Sono Tesissimo È proprio secondo me Uno di quei giochi Che ti fa rage quittare la vita Cioè tu arrivi in fondo Per buccio di culo E perdi E ti si chiude la vena Ma ti si chiude la vena Che lanci la play fuori Qui è dove prima Sono tra l'altro Dove prima sono caduto Subito Non ho fatto la prima curva Chiaramente Capita ora Non ho fatto la prima Cazzo di curva Safe Bisogna giocare safe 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 Sfrutto il tappo Sfrutto il tappo e passo No Mi ha preso in pieno Porca Sfrutto il tappo e passo No Non indietro così no Via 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 Porca cane Vai Vai Nelsino Corri come un dannato Corri come un dannato Nelsino Credo in te Recupera Margine Recupera margine Recupera margine Sì E qua è libero Vai vai Nelsino Mantieni l'equilibrio Mantieni l'equilibrio Vai la curva Passa in mezzo Calcola le distanze Calcola le distanze Non scivolare No lato largo No Sono un pazzo Sono un pazzo Vai calcola I tempi I tempi I tempi I tempi I tempi Sì I tempi Anche qui Tempi Scivolore Sì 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 Primo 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 No forse quarto Sì Mamma mia che competizione Sì E si stringe sempre di più il cerchio Sempre di più Sempre di più Guardalo sto piccione che trolla gli altri Guardalo guardalo Che aspetta che arrivino E poi Si infila l'ultimo Spero gli cada la connessione Grande Davo Sono contento di servire a qualcosa E forse coraggio Sei Mi sudano Ragazzi mi sudano le mani Mi sudano le mani Più Di quando ho fatto la maturità Qualcosa di facile Qualcosa di facile Che cazzo è? Non l'ho mai fatto Royal fam È quello dell'infezione No Cos'è? Cos'è? Non l'ho mai fatto Perché? Per ultimo Gioco finale L'unica volta che arriverò in finale In vita mia Deve esserci una roba che non l'ho mai fatto Ma mettimi i cosi che girano I rulli Cosa devo fare? Grab Cosa devo fare? Che cazzo devo prendere? Ragazzi aiutatemi per favore Cosa devo fare? Ah c'è una coda lì C'è un tizio con una coda Ah perché vince solo uno Giustamente Quello con la coda Ah Vieni qua bastardo Sei mio Ho provato un placcaggio in salto Fallitissimo Tagliamo la strada Tagliamo la strada Niente Non riusciamo a tagliare la strada Ma qui è un casino Cioè È Alla fine del tempo Chi ha la coda Esistente Ma non sono ancora riuscito a prendere una Uh ce l'ho io Via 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 Scappa cazzo Piadero No Me l'han preso Ho sbagliato tutto Cazzo il pollo è bravo Pianelo Pezzo di fango La gamba di legno non ha aiutato questa caduta Ah ti prendo di qua Guarda guarda Sei mio Sei mio No invece no Ma questo Il pollo è veramente bravo Mancano 17 secondi ragazzi Mi sa che su quella grande Oh che cavolo dite Sì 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 Vecini che sto svegliando Urlando Ho vinto Ma che cosa è successo Campione Sì Manderò questo video a mio padre Dicendogli Guarda papà Le lasso fare una cosa Non è vero che non so fare niente Le lasso fare una cosa Sì Ho il cuore a mille ragazzi Ho il cuore a mille Ho il cuore a mille Le mani sudate Ma una gioia in corpo Veramente Inspiegabile Imparagonabile a qualsiasi gioia Che io abbia mai provato Nella vita Ciao vicini Ho vinto Bea stai dormendo? Ho vinto Sì Beh Andiamo a Berlino Pepey No ci siamo già stati a Berlino E abbiamo vinto Mi sento grosso Mi sento Fabio Grosso Pazzesco Pazzesco Vi giuro Manderò questo video a tutti i miei amici Non pensavo Cioè ho avuto Obiettivamente un gran culo Non pensavo di vincere Ho vinto Sono più forte di power Questo Questo è Il sunto Della live Grazie per aver seguito la live Nonostante Fosse stata improvvisata Sia agosto E sia iniziata alle 11 e mezza di sera Non so neanche se ho parlato italiano corretto Ma vabbè Sono emozionato Ci vediamo con una prossima live Probabilmente domani o dopodomani E mi tenete sempre in compagnia La sera tarda Anche se appunto Poppo in live Senza avvisare Vi ringrazio Ringrazio tutti i moderatori Chi si è abbonato Chi si è iscritto Eccetera Trovate un sacco di link utili Qui sotto in descrizione Ciao ragazzi Buonanotte Buonanotte Ma è stato bello Buonanotte Oh mamma Ho vinto Sì Stavo per chiuderla live Esatto Gli ho rubato la quota E ho vinto Ok Adesso Adesso lo chiamo Papà Non è vero che sono inutile Ho vinto A Fall Guys Papà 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 Cosa intendeva con sei un coglione Boh Vabbè Mi ha spento il microfono Arturino Di ciao Arturino Di ciao Vuoi dire ciao qualcosa al microfono Vai Vuoi dire qualcosa No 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 No